Benvenuti alla lezione di armonia numero 4. Il paragrafo di cui oggi parleremo si chiama Gradi della scala. In effetti, come già abbiamo visto per i gradi della scala, quindi di una scala maggiore, le note vengono appunto numerate a seconda della posizione che occupano nella successione, quindi dalla prima nota primo grado, seconda nota secondo grado e così via. Però siccome queste note, sia in senso melodico che armonico, cosa che approfondiremo man mano che andremo avanti con le lezioni, svolgono e assumono un po' dei ruoli, soprattutto sempre per quelle attrazioni di semitono di cui già abbiamo parlato. E quindi loro, oltre a essere chiamati gradi, queste note della scala, hanno anche proprio un nome che aiuta a comprenderne appunto il loro ruolo, che adesso andiamo ad analizzare. Allora, la prima nota, quindi facciamo l'esempio della scala di Do, quindi prima nota tonica, cioè dà il nome alla tonalità, quindi tonica Do, scala di Do maggiore o Do minore, ed è un grado stabile, quello della tonalità, quindi fondamentale. Di là su questo grado c'è un totale senso di riposo. Man mano che ci spostiamo, questi riposi cambiano e assumono un po' più di tensione. Infatti il secondo grado si chiama sopratonica, quindi non avendo proprio un nome in sé, ma deriva dal nome del primo grado, tonica, sopratonica, già si intende che questo non è un grado così determinante, così di riposo, ma già di tensione. Infatti il secondo grado generalmente prepara il passaggio al quinto. Primo grado, secondo, che va verso il quinto, però vedremo dopo. Terzo grado, chiamato modale, o anche mediante o caratteristica. Modale perché in realtà il terzo grado determina se il modo è maggiore o minore. Quindi la terza nota è importante per sapere il modo maggiore o minore. Però funge anche da preparazione verso il sesto grado. Primo grado, terzo, sesto, quindi c'è un appoggio anche armonicamente verso il sesto grado, almeno più efficacemente degli altri, ma è comunque un grado non di riposo, di movimento, di tensione. Poi abbiamo il quarto grado chiamato sottodominante. Questo diciamo che si contrappone un po' alla tonica, offrendosi come alternativa di riposo, nel senso che primo grado Do, quarto grado Fa, è stabile, è abbastanza stabile, sebbene non è così stabile come quello del primo grado. Quindi diciamo che offre questa alternativa. Dal punto di vista invece melodico, il quarto grado aiuta a risolvere sul terzo, perché sappiamo che tra terzo e quarto c'è semitono, quindi risolve. Quindi primo grado e si appoggia sul terzo per avere una situazione di maggiore riposo. Poi abbiamo il quinto grado, dominante. Questo è importantissimo, già dal nome si capisce, dominante, infatti il quarto sottodominante. Quindi il quinto è dominante perché è il più efficace per tornare alla tonica. Classiche cadenze. E vediamo come anche il suono del quarto grado, quarto, dominante. Per andare al Do maggiore si usa questo quinto grado, l'accordo, oppure si sente anche dal punto di vista melodico. Queste cadenze sono molto comuni nella musica e quindi si aiuta a tornare al primo grado, alla tonica, proprio grazie all'accordo di dominante costruito sul quinto grado. Poi abbiamo il sesto grado, sopradominante, quindi come si vede dai nomi, insomma, tutto gira un po' al quinto grado, al dominante. Anche questo, il sesto grado, è una forte alternativa alla tonica, anche qua si ha un senso di riposo. Quindi primo grado, sesto grado, quarto grado, quinto, che ritorna al primo. Quindi da un punto di vista sia melodico ma armonico c'è questa attrazione e questa sensazione di riposo su alcuni gradi e di tensione su altri. Quindi è un'alternativa stabile alla tonica, quella della sopradominante, quindi il sesto grado. Ma è importante questo grado soprattutto perché da esso parte la scala minore relativa a questa tonalità maggiore. Cioè ogni scala maggiore ha una scala relativa
che parte dal suo sesto grado. Quindi scala di Do maggiore, sesto grado, di qua parte una scala minore che poi si vedrà in seguito, paragrafi successivi, come ci sia una relazione, una relatività, diciamo, tra la scala maggiore e la sua relativa minore, che partirà da questo sesto grado, quindi dalla sopradominante. Poi abbiamo il settimo grado, sensibile. Bene, anche la sensibile è fortemente attratta verso la tonica, sempre per la distanza di semitono. Quindi nel famoso accordo di dominante abbiamo la sensibile che sale alla tonica e la quarta, la sottodominante, che scende alla modale, alla terza. Quindi la sensibile è fortemente attratta verso il primo grado. Quando però il settimo grado non è a distanza di un semitono dall'ottavo, come per esempio Si bemolle Do, quindi Si, Do, un semitono, Si bemolle Do, un tono, in questo caso si chiama sottotonica e chiaramente ha perso quella forte attrazione verso la tonica che ne cambia quindi proprio il ruolo. Questa è una cosa che approfondiremo sulle scale minori dal prossimo paragrafo, perché c'è necessità di avere questa attrazione tra un settimo e un ottavo grado, questa attrazione di semitono, laddove invece su alcune scale non viene fuori. A volte il settimo grado dista un tono dalla tonica e quindi il settimo grado prende il nome di sottotonica. Bene, quindi i nomi dei gradi ci aiutano a comprendere i ruoli svolti da questi nell'ambito sia melodico che armonico, ma naturalmente mi rendo conto adesso sono cose un po' astratte. Via via che proseguiremo possiamo comprendere i paragrafi successivi, perché in effetti il nome dei gradi o comunque i ruoli svolti da essi ci aiutano appunto a capire l'architettura armonica e anche melodica. Bene, per questa lezione numero 4 di armonia è tutto, non mi resta che darvi appuntamento alla successiva, parleremo delle scale minori. Vi do appuntamento, vi auguro buono studio e buona musica e appuntamento alla prossima. Ciao, grazie.